Radio Raccontiamoci 5 poesie da salvare Aiutaci a salvare e diffondere la poesia Scrivi a infochiocciola radio raccontiamoci punto net le tue 5 poesie preferite Prima puntata del contest dedicato alla poesia alle 5 poesie che preferite in assoluto che vorreste salvare e una delle quali la leggete per il pubblico di Radio Raccontiamoci Ecco i primi contributi Il primo è Dang Thanh, scrittore vietnamita Il secondo che ascolterete è di Irina Moga, scrittrice di Toronto E il terzo è Elisabeth Guillon Spennato che ci scrive da Higgs & Provence ma originaria di Ischia Ma prima una breve poesia di Ada Merini che ho avuto il piacere di leggere sotto la pioggia in una giornata di pioggia e che è dedicata proprio alla pioggia Ascoltavo la pioggia Piangeva, asciugandosi al vento Sopra tetti spioventi di desorati paesi Alda Merini I hear America singing I hear America singing Ascoltavo Ciao! Ascoltavo la pioggia e in un po' The merini Ascoltavo la pioggia e in un po' Ascoltavo il sangra As he sits on his bench, the hatter singing as he stands, the woodcutter song, the plowboys on his way, in the morning or at noon, at the mission or at sundown, the delicious singing of the mother or of the young wife at work or of the girl sewing or watching. It's singing what belonged to him or her and to Nancy else, the day what belonged to the die, at night the party of young fellows, robust, friendly, singing with open mouth the strong, melodious songs. That's the end. Thank you for listening. Siren Song by Margaret Atwood This is the one song everyone would like to learn, the song that is irresistible, the song that forces men to leap overboard in squadrons, Even though they see the beached skulls, the song nobody knows, because anyone who has heard it is dead, and the others can't remember. Shall I tell you the secret, and if I do, will you get me out of this bird suit? I don't enjoy it here, squatting on this island, looking picturesque and mythical with these two feathery maniacs. I don't enjoy singing this trio, fatal and valuable. I will tell the secret to you, to you, only to you. Come closer. This song is a cry for help. Help me. Only you. Only you can. You are unique. At last. Alas. It is a boring song. But it works. Every. Time. To be continued. I love what I say, have been my pleasure, but if I enjoyed this video, I love you. I love what I'd say,Day 1 5 wake up. I love what I'm gonna miss and I오� match my heart, and I'llמרי Franklin. I love what I see and I muro and I'm united together. Frisca era l'aria e tutto il giardino adorava di rosa a cento bassa. Era di macchia, io no, non me ne scordo, la canzone cantavamo a due voci. Chio tembo bassa e chio me la rigoro, frisca era l'aria e la canzone dolce. E risceva, gore gore, gore mi londano vai, tu me lasse e conto l'or, chissà quando tornarai. Sponimi, torna raj, quando torna lo liroso. Se tu chor torna maggi, pura maggi stong ca. Se tu chor torna maggi, pura maggi stong ca. E so torna a te mo, come navotte, cantam insieme la canzone antiche. Pasalutien pelu mun sa vot, ma amore vero no, non vota vic. De te bellezza mi, ma namorai. Si te ricord non salavondan, l'acqua la dint non se secca mai. E ferite d'amor non se san. Non se san, ca sanat. Si se fosse gioia mi, un biazza staria, barzamat. Aguardate, ich non starii. E teri, core core, core mi, tornati so. Torna maggi e torna amor. Fa de me quelle que bo. Torna maggi e torna amor. Fa de me quelle que bo. Torna maggi e torna amore. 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 Grazie a tutti.